io vi chiedessi qual è il contrario dell'amore, voi che direste? L'odio forse? Il rancore o il disprezzo? Io invece penso che il contrario dell'amore sia l'indifferenza, perché l'odio smuove tanto quanto l'amore. E sappiamo tutti come certe volte le azioni della persona che amiamo possano ferirci a tal punto da farci venire voglia di andarcene, o ferirla a nostra volta, farle male. Perché quando subiamo un torto dalla persona che amiamo, soffriamo il doppio rispetto a subirlo da chi non ci interessa. Perché oltre a sentirci vittime di un'ingiustizia, sentiamo che tutto l'amore che noi stiamo regalando non ci viene corrisposto e fa male. E allora che fare? Come curare il nostro cuore ferito? Sicuramente non tramite le scuse, o la vergogna, o la tristezza di chi ci ha fatto male, ma forse solo ed unicamente tramite una prova d'amore. E quale prova d'amore più grande esiste se non le lacrime? Le lacrime sono una reazione spontanea del corpo che si attiva quando un'emozione è talmente forte che il cervello non riesce più a sostenerla. Ed ecco che in un attimo è tutto passato, tutta la rabbia è svanita. Perché mi ami davvero. E se mi ami davvero non importa quello che hai fatto, non mi interessa più. Shakespeare nel sonetto 34 riesce a catturare in un modo universale, attraverso una metafora meteorologica, questa tempesta dell'animo umano quando si trova ad amare e odiare al tempo stesso. Perché mi hai tu promesso, sì splendida giornata, che mi indusse a partire privo del mio mantello, per lasciar poi che tetre nubi mi cogliessero in cammino, celando il tuo fulgore nei lor fumi corrotti. Non mi basta che tu rompa tra la nube a rasciugar la pioggia sul mio viso battuto dal maltempo, poiché nessuno ha cuore di lodare quel rimedio che chiude la ferita, ma non risana il male. Né può la tua vergogna lenire il mio dolore. Che tu ti penta non cancella la mia perdita. La tristezza dell'offensore è ben lieve conforto per chi porta la croce della dura offesa. Ma le lacrime sono perle che il tuo amore versa, ricche perle. E riscattano ogni colpa.